Ciao a tutti, bentrovati in Focus TG di questo mercoledì 2 di dicembre, un mercoledì in buona parte del Veneto nevoso, anche se non dappertutto il manto bianco ha attecchito, ad esempio a Bassano, da dove trasmettiamo, c'è pioggia, ma c'è neve altrove. Vi mostro subito in apertura il video che ci è arrivato da Marostica. Ma insomma sono scene che sono confermate anche dalla situazione in buona parte della pianura. Già ieri sera erano stati segnalati i primi fiocchi nel Rodigino, parte del Veneziano, e da questa mattina insomma neve copiosa e abbondante, come del resto era stato previsto. Su questo appunto confermiamo, lo conferma anche la conferma arriva anche dalla regione. La nevicata è iniziata nelle ore centrali della notte. All'alba molte città avevano già un leggero strato bianco, poi è diventato nevischio. In alcune zone sono già passati comunque i mezzi per tenere pulite le strade. Nessun problema al momento per il traffico, come conferma la polizia stradale, tutte transitabili con i mezzi spazzaneve e spargisale. Il Mose è stato sollevato questa mattina a Venezia per proteggere la città dall'acqua alta, previsti 120 centimetri, circa un'ora fa, più bassa rispetto alla quota di 130. Il livello dell'acqua è di 107 centimetri oltre le dighe, quindi verso la città. Più importante è il fenomeno a Chioggia, ma come spesso succede, dato che soffia vento di Bora e non di scirocco oltre le barriere del Mose, il mare a 111 centimetri, in città invece a Chioggia il livello è di 90. Dunque questa è la situazione meteo. Se avete segnalazioni particolari per quanto riguarda questa prima ondata invernale, inviateci pure fotografie e video al nostro numero di SMS. Situazione Covid, ne parlerà alle 12:30 anche oggi il presidente della regione Luca Zaia, ma vediamo il bollettino di ieri pomeriggio, con un totale di attualmente positivi che è salito a 81.221 persone, più 1.124 rispetto al bollettino precedente, quello delle 8 di ieri mattina. Tra mezz'oretta appunto vedremo gli aggiornamenti della giornata. Sale anche il totale dei deceduti, è uno dei dati peggiori di questi giorni tra novembre e dicembre, siamo a 3.849 vittime. Situazione appunto che continua a destare preoccupazione, tanto che si continua a parlare di possibile passaggio in zona arancione del Veneto. Situazione ricoveri, abbiamo superato quota 3.000, 2.718 in area non critica, 335 in terapia intensiva. In versione invernale per l'abbigliamento, ma non per la neve, mi pare, c'è da Padova la nostra Valentina Visentin. Buongiorno Valentina. Buongiorno Mirko, devo dire la verità, la neve c'era fino alle prime ore del mattino, ha iniziato a sciogliersi poco fa perché su Padova il nevischio si è trasformato in pioggia, anche se c'è un fortissimo vento freddo. Comunque Padova si è svegliata imbiancata. E il meteo non favorisce i collegamenti perché c'è stato un blocco della comunicazione. Vediamo se a breve si ripristina il collegamento con Valentina, che è ancora un po' saltellante. Non si è stabilizzato. La Valentina, se mi senti, prova a come si fa sempre, sgancia e riaggancia, vediamo se riusciamo a riconnetterci a brevissimo prima della pausa pubblicitaria. Nel frattempo allora attendiamo qualche attimo, visto che Valentina è molto veloce a richiamare. Dicevo, situazione ricoveri 2718 in area non critica, 335 in terapia intensiva, con un leggero aumento ancora nella giornata di ieri. Eccoci Valentina, riproviamo allora, col vento che non facilita.
Mattina la città e anche la provincia si è svegliata imbiancata perché è caduta la neve anche qui, mezzi spargisale che hanno iniziato a circolare già dalle prime ore dell'alba, quindi alle 5:30. Le strade questa mattina erano percorribili. Scusatemi. Oggi è una giornata difficile, non solo dal punto di vista meteo, va bene, dai, ci siamo, Scusa, vai. c'è un forte vento, quindi è anche faticoso. Ha spinto il telefono. No, beh, devo dire la verità, prima quest'albero, questa pianta che è posizionata, vedete alle mie spalle, davanti all'ingresso di Palazzo Moroni, per la folata di vento si è ribaltata, quindi io ci ero passata vicino 2 minuti prima. Lì storicamente c'è sempre corrente d'aria, ecco, lo sa chi ha lavorato a Padova. Ecco, sì, come dicevamo, i mezzi spargisale erano in azione già dalle prime ore dell'alba, le strade erano piuttosto pulite, anche se comunque c'era più traffico del solito. La neve adesso si sta sciogliendo perché il nevischio si è trasformato in pioggia, le temperature però sono bassissime e come appunto vedete c'è un forte vento. Questa è la situazione meteorologica su Padova quest'oggi. Ecco, tra poco Valentina vedremo il tuo servizio di ieri sulla donazione di plasma da parte di un assessore del comune di Campodarsego. Che aggiornamenti ci sono sul fronte Covid? Allora, diciamo che c'è una richiesta dei sindacati, perché sul fronte Covid si parla anche di contagi ovviamente tra gli sanitari e il personale ospedaliero, quindi la richiesta che fanno oggi i sindacati CGIL, CISL, UIL, sindacati di base, è che vengano effettuati tamponi molecolari sul personale sanitario. Lo ricordiamo che da 3 settimane circa anche per i medici viene effettuato ogni 8 giorni il tampone rapido. Visto il crescente numero di contagi, chiedono i sindacati che sul personale medico vengano ripresi a essere effettuati i tamponi, quelli molecolari, per garantire insomma una maggiore sicurezza e tutela proprio dei medici, visto che, lo ricordiamo, i ricoveri ci sono sempre in numero piuttosto elevato e il personale sanitario non può andare in sofferenza. Lo ricordiamo anche l'appello che ha rivolto proprio ieri il dottor Scibetta dell'USL, ha richiesto, soprattutto per quanto riguarda le case di riposo, di mettere a disposizione, ovviamente in modo retribuito, ma delle ore extra da parte di infermieri e OS per effettuare appunto le cure anche ai pazienti e agli ospiti delle case di riposo. Quindi insomma il personale sanitario chiede di essere monitorato con i tamponi molecolari. Ecco, mentre l'albero alle tue spalle incombe su di te col vento, ecco, spero che il vento sia nella direzione opposta. Ecco, è Padova e non è Trieste, anche se la Bora c'è. Altre notizie dalla città, velocemente? Per il momento è tutto. Benissimo, allora ti lasciamo andare visto che non è facile stare all'aperto. Grazie Valentina Visentin da Padova. E allora vediamo proprio questo servizio con il racconto di Paolo Masona, assessore del comune di Campodarsego, che ha raccolto gli appelli di regione e ospedale donando il plasma iperimmune. Lui è guarito dal Covid e ha deciso di fare questa donazione per le terapie dei malati. La cosa che ancora mi rende più felice è che naturalmente poi la dottoressa mi ha detto che con una sacca di plasma di 600 ml che mi hanno estratto oggi lo posso destinare a 3 pazienti Covid. L'assessore Masoni insieme alla moglie ad agosto al rientro dalle vacanze ha scoperto di essere positivo al Covid, ha avuto sintomi lievi ed è guarito. Nelle scorse settimane, dopo aver sentito i numerosi appelli a donare il plasma iperimmune, ovvero quello dei guariti dal Covid, ha deciso anche lui di donare. Ho avuto un'esperienza di un amico personale che ha avuto il Covid in maniera molto grave e grazie proprio alla trasfusione di plasma ne è uscito molto velocemente. La testimonianza dell'amico curato con il plasma e la consapevolezza di essere stato fortunato ad aver superato la malattia senza conseguenze non hanno lasciato spazio a dubbi. Paolo Masona ha chiamato subito i numeri dell'USL ed è stato contattato in pochi giorni dall'ospedale di Campo San Piero. Si fa il classico prelievo del sangue come fosse una classica donazione di sangue, solo che entra in un macchinario e questo qui naturalmente lo elabora ed estrae il plasma. Dura un po' di più, diciamo anziché i 10 minuti dura circa mezz'ora, 35 minuti, non si sente nulla. Quando fai qualcosa che possa essere di aiuto ti fa star bene, ecco.
Insomma, donare alla Banca del Plasma della Regione Veneto è facile, i requisiti sono semplici, bisogna essere guariti ed avere dai 18 ai 65 anni, non aver subito trasfusioni e nelle donne non aver avuto gravidanze. Se tutte le persone che naturalmente si sentono e sono fortunati di essere guariti da questo virus, di poter donare il plasma. Bene, allora seguiamo l'esempio dell'assessore Mason, noi adesso seguiamo la pausa pubblicitaria, Focus TG, tra poco ancora con voi. Ancora ben trovati e buona giornata, Focus TG fino alle 12:30, quando passeremo poi la linea a Marghera, sede della Protezione Civile, per il consueto punto stampa quotidiano del Presidente della Regione Luca Zaia sull'emergenza Covid. Sapete che domani è il 3, giorno di scadenza del DPCM, che è in vigore dal 25 ottobre scorso, praticamente salvo un piccolo aggiornamento successivo. Ebbene, bisogna decidere che cosa fare, soprattutto in vista del Natale e del Capodanno. Incombe ancora sul Veneto il colore arancione, ma insomma si stanno discutendo di tutti questi aspetti tra regioni, governo, città, sindaci, insomma le posizioni sono diverse ed è ovviamente difficile contemperare le esigenze primarie della salute con le importanti esigenze economiche del territorio. C'è il Natale, si è discusso appunto spesso anche un po' a sproposito degli orari delle messe. Ebbene, la Conferenza Episcopale Italiana recepisce i regolamenti e i vescovi italiani invitano i parroci a celebrare la messa della notte di Natale in un orario compatibile col coprifuoco. Attualmente il coprifuoco è dalle ore 22, si parla di un possibile spostamento, ma insomma vedremo, ne sapremo proprio di più nelle prossime ore. Ebbene, la messa natalizia, la messa della notte di Natale dovrà essere celebrata in modo che i fedeli possano rientrare a casa entro il coprifuoco, prevedere l'inizio e la durata della celebrazione in un orario compatibile. Questa è la posizione del Consiglio permanente della CEI, che i vescovi e molti parroci hanno già ricordato che esiste anche una messa della vigilia altrettanto valida per il precetto, oltre poi alle messe del giorno. Qualche sacerdote si è già detto disposto ad aggiungere qualche messa, dato che nelle chiese c'è proprio una limitazione di posti. Neve, dicevamo, e infatti oggi è al coperto la nostra Gabriella Basso da Vicenza. Buona giornata. Buongiorno Mirko e buongiorno ai telespettatori di Rete Veneta. Allora, faccio vedere intanto le immagini che ci hai mandato questa mattina, Monteberico con la neve, sì. Insomma, ma mi pare che non abbia smesso. Allora, in questo momento, proprio mentre ti sto parlando, diciamo che è molto meno fitta, più mista ad acqua, ma è un intervallarsi in realtà. Ci sono momenti in cui nevica parecchio, viene giù fitta come nelle immagini che stai mandando in onda adesso, che siamo su a Monteberico, dove tra l'altro stava arrivando anche parecchia gente proprio per fare immagini e foto, e adesso però è più pioggia mista neve, ecco. Le strade sono comunque pulite, cioè si può circolare con tranquillità, anche se devo dire che ci sono poche macchine in giro tutto sommato, e già le prime luci, anzi prima che sorgesse l'alba, i mezzi del comune avevano provveduto a spargere il sale. Fai conto che sono usciti, il primo segnale è stato alle 3 del mattino, ma poi sono usciti alle 4 quando ha cominciato la neve a essere neve mista a pioggia, e poi alle 5 poi quando proprio ha cominciato a nevicare. Sono passati su tutte le strade, passi, sottopassi, zona collinare, e anche con proprio lo spazzaneve per riuscire a togliere dalla sede stradale anche il minimo di neve, che praticamente non si formasse cumulo, ecco. E la stessa cosa in attesa che non ci sia magari un abbassamento delle temperature che potrebbe formare quella terribile lastra di ghiaccio che poi può creare forse ancora più pericolo della neve fresca. Sì, tra l'altro in questo momento mi pare che si sia anche bloccata l'immagine, però... No, vai tranquilla, tutto regolare. Ecco, probabilmente tutto regolare, perfetto. Allora,
L'altra cosa che volevo dirti è che la stessa cosa ovviamente succede anche in provincia, perché non nevica solo in città, ma anche ad Arzignano, Cornedo, piuttosto che Chiampo, la neve è arrivata giù fitta, le amministrazioni comunali hanno provveduto rapidamente a spargere il sale proprio per questa problematica che magari se si abbassano in maniera repentina le temperature si possa formare ghiaccio e quindi rendere poi veramente pericolosa la viabilità sia dei mezzi ma anche delle persone, perché i marciapiedi sono diventati tutti un po' scivolosi, bisogna stare molto attenti anche a camminare sui marciapiedi. Ecco, ricordiamo che poi ogni residente ha la responsabilità di pulire il pezzo davanti alla sua proprietà. Esatto. Non diamo sempre colpa ai comuni e ai sindaci. No, certo. Ecco, se vuoi un'altra notizia però prettamente di cronaca, ti posso dire che purtroppo nella giornata di ieri ignoti si sono intrufolati, si fa per dire, nel senso che la basilica e il santuario mariano dedicato alla Madonna di Monteberico è aperto dalle 6 del mattino, quindi le porte sono spalancate in realtà per far entrare i fedeli. Qualcuno si è intrufolato tra il pranzo 12:30, 14:30 così e ha sottratto dalla sacrestia 2 calici in argento e 2 piattini in oro più la cassettina con le elemosine. Si stima un valore del furto circa sui 4.000 euro all'incirca, ecco. Insomma, questo tanto per darti tu. Poi ci sono altre notizie di cronaca, sì, perché ci sono stati altri furti in abitazione sia a Torre di Quartesolo che anche in città. A Torre di Quartesolo i ladri ignoti sono entrati e hanno portato via tra Rolex, orologi Cartier, denaro e monini in oro e anche diamanti circa 20.000 euro all'incirca, insomma il bottino. Insomma, il periodo invernale favorisce sempre i ladri. Non è stato così durante il lockdown di marzo-aprile, perché lì i furti praticamente erano azzerati, essendo che eravamo praticamente tutti a casa. Questo semi-lockdown diciamo che non ha trattenuto neanche i ladri in casa. Sì, infatti. Benissimo, allora ti lasciamo a questa giornata bianca, finché resterà bianca, ovviamente sperando nella massima sicurezza per la circolazione pedonale e viabilistica. Grazie Gabriella, buona giornata. Grazie Gabriella Basso, siamo già alla seconda pausa pubblicitaria, tra poco con Focus TG. Pochi minuti alle 12:30, il collegamento con la sede della Protezione Civile di Marghera. Possiamo già vedere, grazie a Alessandro Costacurta in regia, l'immagine che ormai ci è familiare da mesi, insomma, lo schieramento di microfoni e tra poco appunto Presidente Zaia con assessori, eventuali tecnici faranno il punto della situazione, gli ultimi dati dell'epidemia, ma anche tutta la questione che riguarda il DPCM che, ricordiamo, è in scadenza domani a mezzanotte, poi dal 4 entrerà in vigore quello nuovo, di cui si dovrebbero conoscere gli elementi, i dettagli nelle prossime ore. Allora ringraziamo questo telespettatore o telespettatrice della zona di San Rocco di Tretto, frazione di Schio, ci ha mandato alcune foto, ringraziamo appunto perché sono arrivate in tempo reale con questa nevicata che è arrivata anche sotto gli alberi, insomma scenario da fiaba, ovviamente anche con le temperature evidentemente più rigide che ci sono in quella zona. Questo è un albero di cachi, da quello che si capisce, vedendo appunto il colore arancione dei frutti, e c'è anche un video che adesso vi mostro, ecco qui, addirittura con penso sia un effetto rallentato della neve, oppure la neve che cade così lentamente. In ogni caso, insomma, è sempre, la neve ha sempre il suo fascino a qualsiasi età, insomma, appena arrivano i primi fiocchi di neve, poi i nostri cellulari e i social, le pagine, i profili social pullulano di fotografie e di documenti che testimoniano appunto questa situazione. Sul tema Covid, normative eccetera, ci scrive invece un altro telespettatore.
che propone questo ragionamento. Le scuole sono chiuse, vedremo quale sarà la decisione in questo senso, ma si portano i bambini ai centri commerciali per scegliere i regali. Io a suo tempo lo facevo di nascosto, ecco, condivido personalmente questa posizione per cui i regali si comprano un po' di nascosto, magari su richiesta, su letterina. Sulla presenza dei bambini ai centri commerciali, ricordiamo che nei negozi a fare la spesa può andare una persona per famiglia. Questa norma è ancora in vigore e vedremo quali norme ci toccheranno nelle prossime ore. Vediamolo in attesa dell'arrivo del presidente Zaia, un'altra fotografia dell'andamento dei contagi. Questo che vi mostro è l'andamento delle variazioni, quindi non è il totale, è la variazione rispetto al giorno precedente. L'orario di riferimento è quello del bollettino di Azienda Zero delle ore 17, quindi è confrontato sempre sulle 17 del giorno precedente. Vedete delle colonnine rosse che sono i lunedì dell'inizio della settimana. I lunedì sono sempre, soprattutto in questa fase critica, quindi da metà ottobre in poi, i lunedì sono sempre le giornate con il dato più basso, perché c'è un problema di registrazione e di inserimento dei dati che poi si consolida appunto nel martedì. Vedete insomma qual è le ultime due colonne: lunedì 30 novembre più basso dell'1 dicembre, ma tutte le colonnine rosse, cioè tutti i lunedì, sono più bassi rispetto e alla domenica e al martedì. Questa è un po' la situazione oscillante, appunto, con delle punte che hanno sfiorato, sono avvicinate pericolosamente a quota 4.000 casi quotidiani in più, ma poi con una leggera tendenza a scendere. Adesso siamo a più 2.200, 2.003, la media degli ultimi giorni. Vedremo se questa media si consolida rispetto agli oltre 3.000 circa 3.000 del mese precedente. Allora vediamoli questi ultimi mesi, da luglio in poi. Luglio non è completo, ma cambia poco insomma come dato, è quasi impercettibile la presenza del mese di luglio, così come anche agosto e in parte settembre, anche se da settembre poi rispetto ad agosto i casi hanno cominciato ad aumentare percentualmente, passare da 92 positivi al giorno a 153, insomma è un bel aumento di circa il 50%, passare da un ricovero al giorno a 4 ricoveri al giorno di media tra agosto e settembre era già significativo. Poi ottobre, il primo balzo, 975 casi di media al giorno con 121 negativizzati, 7 morti al giorno e 28 ricoveri al giorno media quotidiana di ottobre. Novembre 2.965 nuovi positivi al giorno, 1.216 negativizzati, 46 morti al giorno di media a novembre, fatevi il conto, moltiplicate per 30, e 72 ricoveri al giorno di media in Veneto. Questo è dicembre, ma evidentemente solo con i primi 2 giorni, 2000 più bassi i positivi, più alti i negativizzati rispetto a novembre, più alto però anche il numero dei morti, 68, e in leggera discesa quello dei ricoveri, 64, ma ripeto, parliamo solo di 2 giorni, appunto, poi di un lunedì che abbiamo visto essere un po' più debole dal punto di vista dei dati e di un martedì. Vediamo come questo dato si consoliderà nelle prossime settimane, considerando appunto tutte le variabili a partire dalle aperture, da zona gialla, arancione. Un altro telespettatore prima ci scriveva ironizzando: vista che è arrivata la neve siamo tutti in zona bianca adesso, insomma ci ha strappato un sorriso. Magari tornassimo in zona bianca o verde come è prevista, vorrebbe dire che la situazione è molto tranquilla dappertutto, ma così non sarà purtroppo per un bel po' di tempo. Allora siamo ancora in attesa, mostriamo pure ancora la finestra su Marghera, in attesa di capire che cosa succede. Ecco, vi sviluppo un altro dato dal punto di vista delle province. Ecco, vedendolo adesso a maggiore distanza,
ogni colore rappresenta le 7 province del Veneto. Ecco, sembra percepirsi un rallentamento, insomma, di questa curva dopo l'impennata che c'era stata nella seconda metà, tra la seconda metà di ottobre e l'inizio di novembre. Questa impennata qui invece sembra si vada verso quello che i tecnici e gli statistici definiscono un plateau, cioè un appiattirsi della linea. Appiattirsi che vuol dire che potrebbe rimanere alta, cioè questa linea dovrebbe continuare dritta e poi scendere molto lentamente, più lentamente di quanto invece è salita. Quindi qui la salita è di 1 mese e mezzo, ci vorrà più di 1 mese e mezzo se i dati sono confermati, perché la curva discenda, sperando che non ci sia la terza ondata di cui in tanti vociferano purtroppo. Allora, restiamo ancora in attesa, allora sviluppiamo ancora come facciamo sempre, diamo uno sguardo al dettaglio dei ricoveri nelle aziende ospedaliere e negli ospedali del nostro territorio, quindi pazienti in area non critica, pazienti in terapia intensiva. Padova, ovviamente una delle strutture più grandi, ne ha 172 in area non critica e 16 in terapia intensiva. Al Sant'Antonio 1 e 14, a Verona, azienda ospedaliera universitaria integrata, Borgo Roma 123 più 4, invece a Borgo Trento 89 più 28. Nell'ULS 1 a Belluno 65 più 7 in terapia intensiva, a Feltre 56 più 6, ad Agordo 10 più 0, a Pieve di Cadore 2 più 0, a Cortina 4 più 0. Questo per l'ULS 1 Dolomiti. Nell'ULS 2 Marca Trevigiana, al Cafoncello di Treviso 87 più 24 in terapia intensiva, a Oderzo 31 più 0, a Conegliano 13 più 3, a Vittorio Veneto 106 più 8, a Castelfranco 1 più 1, a Montebelluno a 130 più 6, al San Camillo di Treviso 53 più 0, a Motta di Livenza 22 più 0. Ospedale di Mestre, ospedale all'Angelo 70 più 15, a Venezia, Santi Giovanni e Paolo 51 più 7, a Mirano 8 più 6, a Dolo 136 più 12, a Chioggia 5 più 2, a Villa Salus di Mestre 51 più 0, al San Marco di Mestre 9 più 0, al Fate Bene Fratelli 1 più 0, al San Camillo del Lido in questo caso 1 più 0, a Jesolo siamo nella Venezia orientale 62 più 14, San Donà 1 più 1, Portogruaro stessa situazione 1 più 1, Casa di Portogruaro sì, 1 più 1 l'ho già detto, Rizzola Casa di Cura 17 più 0. In Polesine, ospedale di Rovigo 10 più 0, ospedale di Trecenta 88 più 11, ospedale di Adria 3 più 0, a Portoviro 3 più 0. ULSS 6 Euganea, ospedale di Schiavonia 123 più 18, Piave di Sacco 28 più 5, Cittadella 61 più 9, Campo San Piero 45 più 9, ULSS 7 Pedemontana, ospedale di Sant'Orso Alto Vicentino 153 più 11, Bassano 15 più 5, Asiago 13 più 0 e poi ULSS 8 Berica Vicenza 142 più 24, 90 39 più 0, Valdagno 82 più 0, Casa di Cura Retenia di Vicenza 14 più 0, Villa Berica 2 più 0. Nel Veronese Legnago 86 più 8, San Bonifacio 51 più 7, Villa Franca 88 più 15, Marzana 17 più 0, Bovolone 5 più 0, Don Calabria di Negarà 54 più 7, Casa di Cura Pederzoli di Peschiera del Gadda 39 più 4, tra positivi e negativizzati 2718 in area non critica, 335 in terapia intensiva. Poi ricordiamo, perché non c'è una terza pagina del bollettino che solitamente non vediamo mai, che è quella dedicata alle strutture territoriali, quindi gli ospedali di comunità. Sono stati trasferiti qui i pazienti dagli ospedali per acuti perché sono in fase, diciamo, di uscita, ma anche queste, insomma, queste strutture sono una valvola di sfogo importante, perché
Belluno, Agorda, Auronzo, Sant'Antonio Abate di Alano, Feltre, ancora Treviso, Vittorio Veneto, Centro Nazareth a Venezia, Noale, Fate Bene Fratelli di Venezia, Sant'Antonio di Relaxi e poi Stella Marina, Trecenta, Conselve, Campo San Piero, Montagnana, Piove di Sacco, Marostica, Montecchio Precalcino, Valeggio sul Mincio, Tregnago, Pederzoli di Peschiera, Marzana e Bussolengo ospitano complessivamente 283 ricoverati positivi più 32 negativizzati, insomma 315 sono una bella quota, sono tanti quanti, sì, poco meno dei 335 in terapia intensiva, quindi una presenza importante nel territorio. 12:39 minuti, evidentemente immagino ci siano stati in mattinata vertici importanti che si stanno prolungando più del dovuto. Allora, per la legge di Murphy proviamo a mandare un servizio, così vediamo se poi riusciamo a interromperlo appena arriva il presidente Zaia. Allora, parliamo di vaccino influenzale che dovrebbe arrivare nel Lusotto, anzi tutto pronto, ma ci si prepara, l'Inghilterra, anzi la Gran Bretagna ha dato il via oggi praticamente ufficialmente, ci si prepara anche all'arrivo dei vaccini anti-Covid. Vediamo il servizio da Vicenza di Gabriella Basso. Appena il tempo di superare il picco dei contagi che l'Uslotto si prepara ad accogliere e gestire l'arrivo dei nuovi vaccini anti-Covid. Nelle prossime ore il Ministero della Sanità renderà noto il protocollo e già in settimana la Regione Veneto dovrebbe recepirlo, poi le strutture individuate saranno al lavoro. Noi abbiamo creato una chiamatela task force, insomma un gruppo interno in cui ci sono varie professionalità per vedere come organizzare. È un vaccino, almeno quello della Pfizer, abbastanza complesso perché necessita di essere diluito, oltre tenuto a meno 80, una volta che è diluito deve essere usato in poche ore, per cui va ben definito qual è la popolazione, perché quello che diluisci e non usi lo devi buttare. Temperature, preparazione, definire come e dove effettuare la vaccinazione, ma soprattutto il tempo la farà da padrone. Una volta preparate le dosi, queste dovranno essere somministrate in quanto la vitalità del vaccino è di poche ore. In attesa dell'arrivo. Ci siamo, allora tagliamo il servizio, linea a Marghera alla conferenza stampa. Iniziamo una bella notizia, il compleanno del signor Alfredo Visentin di Casella di Altivole, 102 anni. Ne ha fatto un 106, un 100 e un 102 direi, quindi auguri al signor Alfredo Visentin. Passiamo subito al bollettino. Tamponi 2.819.945. Negli ultimi 24 ore abbiamo fatto 14.671 tamponi molecolari. Test rapidi, ve li metto anche a fianco, 1.026.735. E siccome sono 32.453 test rapidi, vuol dire che in totale molecolari più rapidi sono nelle ultime 24 ore 47.124, se vi interessa il dato. I positivi dall'inizio della crisi hanno oltrepassato i 150.000, 150.909. Questi dal 21 febbraio, ragazzi. I positivi di oggi, cioè chi oggi è positivo in Veneto, sono 68.792. Nelle ultime 24 ore i tamponi ci hanno dato 2.782 positivi. Abbiamo modificato qualche tabella in maniera tale che sia ancora più chiaro per chi le vede. I ricoverati totali sono 3.094. Questo è area non critica più terapie intensive. Le terapie intensive sono 340.
Allora, a questi 3.094 aggiungiamo, così vediamo anche questo dato quotidiano, i 6.979 che sono ricoveri ordinari, cioè non Covid. Quindi c'è il debutto di questo nuovo dato. Vedete che un terzo dei ricoverati del Veneto sono Covid in questo momento, perché 6.000 più 3.000 fa 9.000. Faccio un conto alla grande, spannometrico, quindi un terzo è rappresentato dai pazienti Covid. Totale dei morti 3.887 più 69. I dimessi sono 3.000, scusate, i dimessi sono 7.392 più 116. Come vi ho detto più volte in questi giorni, qualche timido segnale lo si vede, però se voi fate un po' di considerazioni e diciamo, bene, sulle terapie intensive abbiamo passato il 30% di occupazione. I pazienti in generale sono almeno 700 unità in più rispetto a quello che avevamo a marzo. Tamponi ne facciamo una valanga, siamo la prima comunità a livello internazionale per tamponi su abitante, quindi la nostra strategia non è mai cambiata, anzi è stata molto implementata anche buttando il cuore oltre l'ostacolo. Il nostro contact tracing copre almeno l'85% dei cittadini, considerate che il parametro dei 21 parametri dà come soglia 60. Quindi vuol dire che fatto 100 i cittadini che entrano al contact tracing da fare, 85 sono intercettati subito. La soglia dei 21 parametri è 60%, noi abbiamo l'85%. I numeri tornano tutti, però un dato è concreto. Cioè abbiamo, come vi ho detto ieri, un terzo di positivi su tampone rispetto a marzo, cioè abbiamo meno pressione di positivi, che si traduce anche in meno mortalità, però crescono gli ospedali. Allora, ci sono due fattori. Il ritardo della curva nostra e di qualche altra regione, penso al Friuli Venezia Giulia per citarne uno, rispetto a regioni che sono partite almeno un paio di settimane prima di noi con l'infezione di questa seconda fase. Vi ricordo che questa seconda fase inizia con la grande crisi in Piemonte, Lombardia, Liguria, Toscana e tanto è vero che sono quelle che per prime hanno preso la grande ondata di contagio e poi arriva a noi. Peraltro da noi è bene anche significare che abbiamo avuto da inizio la parte meno metropolitana del Veneto colpita, cioè la parte alta, non la parte centrale. Vi ricordate i comuni del Comelico, dove abbiamo fatto il primo mini lockdown della seconda fase? E lo si vede, no? Si vede il Trentino, la parte montana e poi il Friuli Venezia Giulia. Allora, cosa voglio dirvi? Che un fattore può essere rappresentato dal fatto che avendo noi la curva in ritardo di 10-15 giorni rispetto alle altre infezioni, si comporterà di conseguenza. L'altro fattore che non è irrilevante è quello che se continuiamo ad agevolare gli assembramenti, in ospedale arrivano i cittadini. Noi calcoliamo appunto che ci sia ormai una proporzione tra il numero di contagi e il carico in terapie intensive. E questo è un dato che è dato da Avarosi? No, contagio terapie intensive. Su 3.000 contagiati? 10 persone. 10 persone ogni 3.000 contagiati. Vuol dire che sono 10 persone al giorno che carichiamo in terapia intensiva. Guardate che la pressione, lo dico ai cittadini che mi ascoltano, non è bassa, è alta. È alta, noi
abbiamo coscienza del grande sacrificio che stanno facendo tutti coloro che lavorano nella sanità del Veneto, abbiamo interessato tutta la sanità pubblica, tutta quella privata. Vi ripeto, 1/3 dei pazienti oggi curati in Veneto sono pazienti Covid, che è un dato, cioè voi capite, è come se avessimo avuto un mega incidente e 1/3 degli ospedali avessero solo diciamo, pazienti provenienti da quell'incidente. Qui veramente la preghiera è quella di dire che si stia molto attenti agli assembramenti. So che stiamo diventando ossessivi con questa preghiera, però noi purtroppo abbiamo l'obbligo di tutelare la sanità, e se la sanità va in crisi è una sanità che poi non riesce più a rispondere. Rispetto al governo, ad oggi non abbiamo nessuna novità. Leggiamo che ci dovrebbe essere un dibattito all'interno del governo rispetto al aprire un po', non aprire, transito tra regioni, eccetera. Cercheremo di capire nelle prossime ore che evoluzione ci sarà. Prima di tutto viene la salute, questo è poco ma sicuro. Dopo, se prima di tutto viene la salute, se qualcuno deve fare un sacrificio per la salute deve essere ristorato. Però al momento dati chiari non ce ne sono rispetto al DPCM che si dovrebbe in teoria, diciamo, approvare entro la mezzanotte di domani, che è il giorno 3. Informo che dal 3 decade anche la nostra ordinanza, lo dico agli operatori, lo dico ai cittadini, e quindi decadendo l'ordinanza entra in vigore appieno il DPCM. Non era 4, Presidente? Sì, io dico dal 3, sì, hai ragione. Prudenzialmente l'abbiamo messa al 4 per evitare di trovarci con il solito buco di 24 ore. Comunque di fatto con l'ingresso, a parte il fatto che l'ordinanza ha efficacia, diciamo l'efficacia quella pesante è quella della chiusura domenicale, poi ovvio c'è quella del mantenimento della quota di clienti per metro quadrato in tutte le attività commerciali. Staremo a vedere poi anche questo tema degli assembramenti che vanno oltre le piste da sci, come verrà affrontato ovviamente nel DPCM, questo l'abbiamo chiesto, no? Se il problema è l'assembramento deve essere un problema uguale per tutti. Io non ho altro da aggiungere. Zambon, Tosato, Pederiva, Giacomuzzo, niente. Filippo oggi da che frega, non sei più il pistolero. No, io sarò molto breve. Solo per capire, quindi non vi è arrivato il testo come no. Invece pareva di capire? No, no, se no ve lo direi ragazzi, noi non abbiamo nulla. Ma avete avuto una riunione questa mattina no. Oppure no? Oggi pomeriggio? No, spero che oggi pomeriggio ci sia una convocazione. Guardate, noi siamo a disposizione H24, come al solito. Ha sentito il Presidente Bonaccini, sta premendo per avere una bozza su cui ragionare? Oppure... Questa mattina non l'ho sentito. Però posso garantire che la richiesta di avere un testo su cui lavorare è una richiesta che è emersa già l'altra sera nella riunione tra presidenti. Diciamo che la speranza è quella che, mancando ancora quasi 48 ore, anzi un po' di meno, sarebbero 36 ore, se andiamo alla mezzanotte più o meno dai, a spanne, e io spero che arrivi un testo, quantomeno sul quale poter fare delle considerazioni. Però l'impressione è che ci sia anche un dibattito all'interno del governo su alcune misure, ad esempio i ricongiungimenti familiari natalizi, la chiusura dei ristoranti il giorno di Natale, quindi con la possibilità di fare la cena e il pranzo di Natale. Fermo restando, cari signori, che il ristorante ha adottato e ha investito per le linee guida. Cioè, in via teorica il ristorante, a meno che qualcuno dica che le linee guida del ristorante non vanno bene, è la realtà più in regola, è normata da delle linee guida. Quindi c'è il tema del transito fuori regione, il ricongiungimento familiare per le festività, c'è il tema dei ristoranti, c'è il tema delle piste da sci / strutture ricettive delle località sciistiche. Vedete che adesso il dibattito si sta un po' ampliando, no? Chiudere tutto, lasciare gli impianti aperti solo per coloro che sono residenti, turisti e non, residenti nella località. Terza opzione che si vede da qualche parte
chiudere tutti gli impianti e lasciare aperte tutte le strutture ricettive. Dopo c'è il tema delle seconde case, c'è chi dice no seconde case, quindi no transito fuori regione oppure in regione o fuori dal comune durante le festività natalizie, c'è chi dice l'infezione che gestisco a casa mia la posso gestire nella casa o nella mia seconda casa, perché è la stessa roba. Quindi capite che il tema è un tema che ci dice che questo è un DPCM centrale nella storia del Covid. E l'ultima cosa, lei ieri diceva deve essere un DPCM di prospettiva di media sì, lunga distanza, sì. Però questi sono tutti provvedimenti che si concentrano nei 20 giorni a cavallo del nuovo anno e delle festività. Avete condiviso anche questa impostazione di prospettiva lunga? È stato detto chiaramente di ragionare in prospettiva. Faccio un esempio, sulla scuola vogliamo ragionare in prospettiva all'interno del DPCM? Risposte dal Ministro Boccia o da chi per lui? Al momento zero. Zero, ma nel senso che ci siamo lasciati ieri dopo la riunione interlocutoria, in teoria adesso ci vorrebbe un testo sul quale ragionare, se ce l'hanno. Grazie. Prego. Tosato. Magari faccio una domanda più avanti. Ok, allora passiamo a Pederiva e Giacomuzzo. Grazie. Buongiorno Presidente. C'è del passo, ciao. Dopo le indiscrezioni di stampa, oggi in realtà il Ministro Speranza ha parlato in audizione al Senato, quindi Sì, abbiamo almeno ho sentito. Ecco, la viva voce dell'esponente del governo. Sostanzialmente lui mi pare di capire che abbia detto che verrebbe confermato l'impianto dei 3 colori, quindi gialli, arancioni, rossi, sì, e che l'idea comunque è di bloccare gli spostamenti anche tra comuni a Natale, a Santo Stefano e a Capodanno. No, guardate, sostanzialmente ha confermato quello che vi ho anticipato io ieri, che la base di colore per tutta Italia, la base nella migliore delle ipotesi è la zona gialla. Questo l'ho detto anche in riunione. Per quanto riguarda la migrazione di Santo Stefano, di Natale tra comuni o quello che è tutto ancora da mettere nero su bianco. Fosse così, voglio dire che il Veneto auspicabilmente resta in zona gialla, si mantiene le restrizioni attuali con l'aggiunta di queste limitazioni per quei 3 giorni, potrebbe essere una soluzione condivisibile, magari con ristoranti aperti, ecco, per cui uno va nel... Bisogna leggere il DPCM nel suo complesso, cioè è come si può dire, il campo operatorio è molto più vasto della venula che sta perdendo un po' di sangue, cioè bisogna vedere tutto il campo operatorio. È da Crozza questa, eh? Non so. Io sono andato in sala operatoria, non so se a Crozza c'è mai andato. Gli auguriamo di no. No, ma non come paziente. No, intendevo... Come clinico, come chirurgo. No, come osservatore quantomeno. Casomai lo invitiamo qui se vuole vedere dei super chirurghi all'opera. Battute a parte, sempre Speranza poi ha dato conto del piano vaccini anti-Covid, annunciando da gennaio l'opzione su 202 milioni di dosi senza obbligo vaccinale, con priorità per le categorie a rischio che già conoscevamo. Volevo capire se rispetto a questo state procedendo con il piano per questa maxi campagna, quindi quanti drive-in pensabili, gli attuali, ne servono di più? Vi presenteremo il piano, ma comunque noi siamo pronti per questa campagna vaccinale. Considerate che arriva in un momento nel quale, ve l'ho detto anche ieri, ci ritroveremo Covid, poco o tanto non lo sappiamo, stiamo parlando di gennaio, ci ritroveremo il virus influenzale, se Dio vuole con la mascherina un po' lo placheremo, e poi avremo la più grande campagna vaccinale della storia. Sulla obbligatorietà, io vi ho sempre detto che dovrà essere volontaria, però vi ricordate quando qualcuno sorrideva quando io dicevo guardate che avremo tutti il passaporto sanitario, e qualcuno ha detto questo qua magari sta pensando agli animali o qualcosa. No, guardate che avremo tutti un passaporto sanitario rispetto a questa formula di vaccinazione. Avete visto che ci sono compagnie aeree, per fortuna l'ho detto anzitempo, forse troppo presto, che già dicono che i non vaccinati non potranno salire sui loro aerei. Allora io penso che accadrà che sarà una campagna, diciamo, assolutamente volontaria, ma poi ci sarà la necessità dal punto di vista sociale di avere il vaccino, perché accadrà inevitabilmente che alcuni paesi chiederanno
di essere indenni, no? Quando tu chiedi da un punto di vista sanitario di essere indenne da una malattia, devi pretendere l'ingresso al vaccinato, del vaccinato. E per quanto riguarda le forniture, l'Europa non sta facendo una bella figura, perché se si legge che la Gran Bretagna sta già vaccinando, con gli stessi vaccini che noi dovremmo utilizzare in gennaio, ne viene fuori che tecnicamente è spiegabile, la Gran Bretagna non è più in Europa. Ma se la grande Europa arriva dopo un paese che non è più in Europa, vuol dire che qualcosa non funziona. Cioè la Gran Bretagna, da quello che sappiamo, è pronta sia con Pfizer e si legge che anche AstraZeneca ha comunque già pronto il quantitativo. Capire che questi iniziano a vaccinare, noi ne parleremo fra un paio di mesi, non è una bella figura che ci fa l'Europa. E ci verranno a dire che la Gran Bretagna non ha l'approvazione EMA e l'Europa invece c'ha l'EMA. Sì, lo capivo, ma intanto i vaccina. Cioè, voglio ricordarvi che i vaccini, adesso immagino che Pfizer il suo vaccino ce l'avrà approvato, dicono, entro il 10 di dicembre dall'FDA americana. Faccio una domanda al mondo, davanti al più grande ente certificatore internazionale degli Stati Uniti, la Food and Drug Administration, noi rifacciamo tutta la procedura, sì, diciamo nella norma è così, ma in questo caso non varrebbe la pena di accelerare un po', punto di domanda. Si potrebbe anticipare dal punto di vista organizzativo, lo chiedo per la logistica, per siamo noi in sì, grado? Sì. Noi sì, anche con la catena del freddo. Ma guardate, prima ci arrivano i vaccini meglio è, perché sta diventando veramente un'agonia sta storia. Anche perché pesa anche psicologicamente nei cittadini, cioè i cittadini sono bombardati da notizie tutti i giorni. Tutti noi abbiamo questo incubo del Covid perché comunque riduce al minimo le relazioni sociali. Non hai più la libertà, no? Tutti parlano di libertà personali, ma ci possono pure lasciare liberi, che libertà abbiamo? Dobbiamo girare la mascherina, stare attenti dove tocchiamo mani e distanze di sicurezza. Vabbè, ci lasceranno anche liberi, ma non abbiamo la libertà di prima. E poi sui vaccini invece anti-influenzali magari chiederò all'assessore Lanzarini, che abbiamo una sollecitazione da una lettrice. Chiudo, Presidente, se posso, con un'ultima cosa in riferimento al recovery plan o fund, o comunque lo vogliamo chiamare. Abbiamo dato conto della delibera pubblicata sul BUR. Ho visto. Ci mancava la posizione politica, nel senso, questa è come dire la lista della spesa che il Veneto presenta, però le risorse pare che saranno in realtà sensibilmente inferiori intanto nel 2021. Ma guarda, noi i compiti per casa li abbiamo fatti. I veneti possono prendere in mano questa, diciamo, definiamolo recovery plan, no? Questo piano. Ci sono 209 miliardi a livello nazionale, noi abbiamo fatto un piano per 24 miliardi, se non ricordo male, cercando di toccare tutte quelle misure che siano assolutamente cantierabili ed efficaci. Dopodiché leggo le dichiarazioni a livello nazionale, sembra che ogni ministro abbia bisogno di 209 miliardi minimo. Ho capito che hanno fatto una specie di cabina di regia a piramide, cioè il Presidente del Consiglio, 6 super tecnici e poi ci sarà sotto tutti quelli che decide, litigheranno, faranno di tutto. Io vorrei invocare il principio federalista per il recovery plan, il quale dovrà essere mutuato anche dalla virtuosità. La virtuosità è semplice, capacità di spesa e che gli investimenti siano compatibili. È vero che ci sono tutta una serie di condizionalità europee per poter investire, però è altrettanto vero che io ho sempre il terrore che vengano dispersi, perché i 209 miliardi, che è un treno che passa una volta nella vita, tu li devi impiegare per creare occupazione e economia. Noi infatti abbiamo presentato opere pubbliche che sono cantierabili, pensate all'ospedale di Padova, cioè è economia, perché comunque oltre a far sanità fa anche economia, sono 600 milioni di euro per dire, altre infrastrutture, insomma, beh, l'avete visto, insomma, c'è di tutto dentro. Allora, e posso dire anche una roba che è pronto, quanto sta?
2 mesi fa, più anche. Ricordi? Sì, 3 mesi. 2 mesi, sì. Prima della scadenza elettorale. Prima della scadenza elettorale. Volutamente io l'ho fermato, era venuto in giunta perché ho detto cioè, qua non si capisce neanche che cosa si farà a livello nazionale, peraltro c'è anche un'idea da parte dei governatori di negoziare, ho detto evitiamo di scoprire tutte le carte, ma a sto punto che poi non ci dicano che non l'abbiamo fatto, ma penso che siamo tra i pochi che l'hanno fatto. Quindi devo ringraziare tutti quelli che hanno lavorato e la dottoressa Bramezza che ha coordinato questo gruppo di lavoro con i dirigenti. È stato l'ultimo provvedimento, peraltro, portato dalla dottoressa. Allora Cristina, Giacomuzzo e poi Filippo Tosato. Buongiorno Presidente, Buongiorno. La farei tornare ancora sul vaccino anti-Covid. L'EMA ha ipotizzato 2 date per esprimersi su Pfizer, il 29 dicembre e il 12 gennaio su Moderna. In Inghilterra la settimana prossima parte. Esatto. Visto questa scaletta, e la scaletta è quella di dire una volta che l'Italia ce l'ha, facciamo prima i sanitari, poi l'RSA con gli anziani, prima di primavera tutti gli altri... ma noi finiremo a vaccinare a fine estate? Finire di vaccinare a fine estate? Sì. 2021? Tutte le categorie. Tutte le categorie a rischio. Cioè, i 5 milioni di veneti che vorranno sottoporsi, cioè non ce la facciamo prima, ma con questi presupposti no. Cioè, mi chiedo per quale motivo dobbiamo andare a ricontrollare il dossier che hanno già controllato gli americani con l'FDA e anche gli inglesi a questo punto che se lo sono fatto in casa questo controllo. Del resto, scusate, facciamo una domanda che qualcuno magari farà arrabbiare qualcuno. Cioè, ma perdonatemi, c'è una possibilità per cui noi possiamo dire di no ai vaccini con l'EMA? Che c'è già mezzo mondo che sta vaccinando. Vi ricordo che il vaccino cinese è già stufi di fare il vaccino. Cioè voi sapete che hanno vaccinato da loro, sono andati in Medio Oriente a vaccinare, in Africa, in alcuni paesi dell'America Latina. Non si dice mai questo. Con un vaccino. Prego? Il vaccino cinese, quello russo, qui in Europa non viene preso in considerazione. Io non so come funzioni sta roba, però non mi risulta che la Cina sia un borgo di una piccola città. Cioè, ha una massa critica anche dal punto di vista scientifico non irrilevante. Si sappia che a Dubai si vaccina con il vaccino cinese, tanto per dirne una. In Marocco, ho letto che ci facevano vaccinazioni 20 giorni fa. In America Latina qualche paese che sta vaccinando. Per cui noi stiamo arrivando da europei da buoni ultimi, interessante come strategia. Scusi, poi un'ultima precisazione, in vista di questo DPCM di cui ancora c'è molta nebbia, danno per scontato che palestre e piscine restano ancora chiuse? Questo sembra di sì da quello che è stato detto ieri. Sostanzialmente il DPCM, da quel che è dato a sapere dai discorsi fatti ieri, parte da una base, la base è la zona gialla. Quindi tutte le restrizioni che noi conosciamo per la zona gialla, che sempre rispondendo a quei 2 o 3 che si ritrovano alla cabina telefonica che sanno tutto, vorrei ricordare che ci sono delle restrizioni di base da DPCM, a prescindere dal colore, cioè c'è una roba di minima, prevede la chiusura delle palestre, prevede la chiusura di bar e dei ristoranti alle 6 di sera, prevede la chiusura dei centri commerciali, insomma le robe che sapete. No, lo dico quelli che pensano che la zona gialla non abbia restrizioni, prevede anche il divieto di assembramenti della zona gialla, come la zona rossa e la zona arancione. Filippo Tosato. Buongiorno Presidente. Ciao. Un dettaglio che riguarda prima di tutto il report odierno. C'è un numero abbastanza abnorme di negativizzati. Sì, 13.000. E cosa è successo? Perché sono stati messi in linea con i dati del SISP e dopo vi diamo anche una nota proprio formale in cui vi spiegano come è stato fatto il calcolo. Cioè adesso siamo ancora di più sul pezzo, quindi scarichiamo
tanti negativizzati che magari prima erano ancora fluttuanti, che dal punto di vista sanitario per noi non era più un problema, lo era ma dal punto di vista sociale. Cioè erano dati arretrati, insomma, in poche parole. Si stanno allineando sempre di più i dati, proprio in virtù del fatto che il contact tracing si incrementa sempre di più. Però guardate, dopo ricordiamoci, facciamo fare una nota proprio dall'ingegner Bortolan che segue questi dati, e ti ricordi Carlo? Una breve nota che sia comprensibile. Comunque la sostanza è che erano dati arretrati che vengono smaltiti, in poche parole. Sì, sono 13.000. Esattamente, guarda, ti dico anche quanti sono. Io prima non ve l'ho detto per evitare di stare lì a mettere dati su queste robe qua. Un attimo solo, eccolo qua. Sono esattamente 14.000 negativizzati caricati nel bollettino di oggi, scaricati del bollettino di oggi per effetto dell'allineamento con i SISP. Un'altra domanda riguarda le terapie intensive. L'altro giorno, ma l'ho visto per caso, sulla Gazzetta Ufficiale è uscito un decreto che riguardava, riformulava, puntualizzava la dotazione di personale delle terapie intensive. Sì, gli standard. Ed è una dotazione impressionante, parlo da profano, insomma, magari non si ha idea di quanti medici specializzati, quanti infermieri occorrano per una terapia intensiva. Vado a memoria, ma si parlava di 8 posti letto, tipo 24 medici, sui 3 infermieri, turni, una cosa del genere. La domanda è: il Veneto ha dichiarato 1 migliaio di posti letto in terapia intensiva. Qualcuno ha detto ma sono questi posti letto, ce ne sono 111 che in realtà sono posti letto in sala operatoria. Blocchi operatori. Ma al di là di questo, noi abbiamo davvero il personale sufficiente in caso di attivazione reale di queste terapie per farle funzionare? Beh, guardi, intanto diciamo che lo standard che ci impone la legge non è i 111 delle sale operatorie, perché non continui sta leggenda metropolitana, sono in più rispetto a quello che è previsto per legge. Cioè noi potevamo fermarci a 8,70, 8,77, noi siamo andati a 1000 del 34, quindi a 1000 ci arriviamo perché abbiamo nel nostro piano, eventualmente nella massima emergenza, di arrivare anche ovviamente alle sale operatorie. Ma perché le sale operatorie? Spieghiamolo, anche qui leggo delle robe fantascientifiche, perché le sale operatorie hanno già l'impianto, e quindi che senso ha? Visto che la sala operatoria dove c'è un Covid non viene utilizzata, in ospedale Covid, ci metto i letti perché c'è già l'impianto per mettersi poi le macchine, tutto qua. Gli standard sono quelli, il personale arrivati a 1000, siamo tirati, ma tirati come una corda di violino di quello che è al limite della spaccatura, nel senso che rendiamoci conto che per gestire 1000 terapie intensive vuol dire sostanzialmente polarizzare gli ospedali su quelle 1000 terapie intensive, anestesisti, infermieri, fisioterapisti, cioè tutti coloro che entrano nell'organico della terapia intensiva. Cioè, non vorremmo mai arrivarci a 1000 terapie intensive, però sapete, questa è la way out, definiamola così, cioè, la via di uscita è quella di essere pronti a tutto. Tant'è vero che noi presenteremo nei prossimi giorni un piano per la quinta fase, ve l'ho già accennato, no? La quinta fase nella quale noi già ci siamo, dai 2.500 ricoverati ai 6.000, ma in questo range, no? Che sono 3.500 ricoverati, no? Da 2.500 a 6.000. Come affrontiamo l'occupazione graduale dei letti? Con che modalità? Con che strutture? Diciamo, aggredendo che reparti? Con quali spazi? Ecco, questo ve lo diremo. Ovviamente magari speriamo che resti un'esercitazione da scrivania, resterà agli atti, però noi vogliamo depositare anche, diciamo, quello che rappresenterebbe un assetto di guerra totale. Ecco,
siccome lei, noto che oggi lei ci ventila molti piani, molti report, ma poi ci lascia a bocca asciutta. No, ma ve l'ho già detto che riportiamo questo. Fra l'altro io l'ho visto ieri, però va aggiustato un attimo, anche perché insomma, quando esce non è proprio irrilevante. E allora provi ad allentare un po'. Sì, un passettino. No, non passettino. Provi ad allentare un po' le briglie sul fronte vaccini, perché insomma qualcosa di più può anche dirci sulla logistica. La dottoressa Russo, guardate, si sta relazionando a livello nazionale, perché è punto di riferimento per le regioni a livello nazionale. Si sta relazionando anche con le aziende. L'azienda Zero ha già comprato i refrigeratori per garantire la catena del freddo a -80 per il Pfizer, perché l'altro, il Moderna o Moderna, come lo chiamano, non ho ben capito come si deve pronunciare, allo 0,5 di temperatura, per cui è frigorifero. E poi c'è AstraZeneca, che ha un vantaggio sugli altri, che costa poco e sembra che sia fra l'altro è italiano, Italia e Oxford, è quello che costa di meno. Il rapporto che ho letto da qualche parte è 20 euro, 2,50 euro, una roba del genere, e dall'altro sembra anche che la risposta anticorpale sia una risposta importante, che anche questo dovrebbe titolare sopra il 95% dei casi trattati. Voi capite che il vaccino resta veramente l'approdo sicuro. A questo punto non abbiamo altre soluzioni. Sì, appunto, lei ci ipotizzava il ricorso a un ventaglio di soluzioni poi distributive per l'erogazione. Certo. Abbiamo letto di drive-in, di tendoni, Ve lo confermo? di punti mobili, Medici di base, territorio, di tutto. Sì. No, non ho sentito. Stiamo preparando il piano per presentarvelo, ma noi siamo, ragazzi, ma c'è lavoro dietro. Io capisco, guardate, voi siete dei lavoratori e mi capite. Considerate che però io posso garantirvi che se ci dicessero fra 10 giorni arriva il vaccino, noi altri lo faremo fra 10 giorni. Che noi tempo non ne perdiamo. Vi svelo anche un segretino. Pensate che la prima volta che abbiamo parlato del vaccino, cosa è stato? 2 mesi fa? 2 mesi fa forse. Abbiamo detto sì, vabbè, che ho un sacco di siringhe, meglio che ce le andiamo a comprare. Pensavo che non venga fuori che mancano le siringhe. Quindi ci siamo anche informati su questo, dopodiché sembra che c'è... Sì, ma tentavo di rifilarlo... Insomma, oggi siamo proprio a... C'è Giacomuzzo T-Taser ormai, no? No, a parte le battute, sdrammatizziamo anche un po', cioè nel senso che capite anche la responsabilità, cioè ci siamo mossi al punto tale di dire se mai dovesse accadere che ci mandano la fialetta e non ci sono le siringhe, chi è che va a trovare 120 milioni di siringhe per gli italiani? Perché sono 2 iniezioni, Detta così sembra una cretinata, ma sul mercato non ci sono, l'abbiamo già visto con le mascherine queste robe, quindi abbiamo già affrontato tutti i casi possibili di inefficienza che potrebbero crearsi. Non abbiamo capito bene qual è la reale. Provi a sbottonarsi un attimo. Venerdì c'è la riclassificazione dei colori. Sì. Qual è siccome da qui a venerdì non è che i comportamenti dei veneti cambieranno le cose. Non te lo so dire, i parametri dei 21 sono assolutamente in linea. Certo è che noi veneti dobbiamo ragionare sempre come fossimo sull'orlo della zona rossa estrema, perché se qualcuno pensa che l'area gialla sia la patente del liberi tutti, si sbaglia, perché guardate gli ospedali, è inquietante vedere 3.100 ricoverati, cioè non è roba da tutti i giorni. Vi ripeto, sono 6 grandi ospedali del Veneto, come fossimo andati davanti a 6 ospedali e avessimo chiuso,
giro di chiave e basta, ad oggi tu non curi più i cittadini. No, ma non c'è dubbio che il giallo può alimentare illusioni che sono pericolose e sono quelle che portano in arancione, questo è sacrosanto. Ma insomma i parametri ad oggi sono compatibili con il giallo. Ad oggi sono buoni, poi c'è il CTS che ci valuterà, per cui ad oggi sono buoni. Abbiamo le terapie intensive, un ninnino sopra al 30,8, se vi interessa. Oggi sembra che ogni mezza notizia le procuri un dolore fisico. No, mi procura un dolore fisico, ma sapete perché? Perché io non vorrei che questa storia dell'area gialla diventi un alibi. Cioè, che diventi l'alibi per poter dire vabbè, ma tanto che Zaia fa la zona gialla, che tanto... no, cioè, vi ricordo che le restrizioni alla zona gialla sono identiche, tranne quelle degli spostamenti, della zona rossa e arancione. Non c'è scritto da nessuna parte che si possono fare gli assembramenti. Dopodiché, ragazzi, mi fermo qua, come dico, le coperte non le vado a rimboccare a nessuno. Se non ci sono Fois, sì. Ma Giacomuzzo fa un giro di castigo. Ma già fatto la domanda? No. Sì. Ha già fatto che basta oggi. Io mi volevo ricollegare a quello che ha appena detto. Però mi sa che il tuo direttore sarebbe d'accordo con me. Mi volevo ricollegare a una frase che adesso ha pronunciato Tosato, cioè il comportamento dei veneti non cambierà nelle prossime settimane. Perché, come lei sa, Presidente, esiste anche una corrente di pensiero che sostiene che dal 20 dicembre al 10 gennaio bisogna fare un lockdown. Cioè chiudere tutto, sì, perché comunque diciamo, la ripresa del coronavirus, secondo questa corrente di pensiero, è stata per quel liberi tutti che c'è stata a Ferragosto, per cui non potendo contare più sul buonsenso di una parte della popolazione sarebbe meglio fermarsi per 2 settimane. Il Veneto è più su questa direzione oppure... Il Veneto è nella direzione Fois della responsabilità, cioè il lockdown sarebbe un fallimento, ma sarebbe principalmente un fallimento sociale, perché se arriviamo al lockdown, ammesso non concesso che ci arrivi una sventolata di virus da paura, perché ci vuole anche fortuna con questo virus, ma se dovessimo arrivare al lockdown semplicemente perché nessuno di noi rispetta le regole, penso che sia il fallimento sociale totale, no? Cioè vuol dire che non siamo più una comunità, ma io immagino che i veneti abbiano ben chiaro che dobbiamo stare molto attenti. Dopodiché dico anche che questa partita va gestita con attenzione, perché se è vero che c'è chi parla di lockdown, c'è anche chi non riesce più a sbarcare il lunario, quindi bisogna cercare di avere una, come si può dire, attività operative e nel rispetto delle regole. Questo è quello che mi sento di dire. Dopo di teorie ce ne sono tante, però ecco, vorrei dire una roba, e l'ho già detto altre volte, ma vedo che non... io non faccio parte di quelli che pensano che il liberi tutti estivo, che è sempre un male, sottolineo che è sempre un male, perché io ho fatto gli appelli a non fare assembramenti, ma da qui a dire che il liberi tutti estivo ha dato vita alla seconda fase, no. Cioè vorrei ricordare che la seconda fase non è una seconda fase, ma il virus che torna a farsi vedere, perché c'è e c'è sempre stato. Non è un caso, vorrei ricordarvi che l'estate non è durata una settimana. Cioè noi abbiamo avuto gli ultimi casi, fine maggio, primi di giugno, definiamoli giugno, luglio, agosto, settembre, abbiamo rivisto il movimento verso fine settembre, primi ottobre. Allora, se è vero che il movimento estivo ha dato vita alla seconda fase, è altrettanto vero che qualcuno dovrebbe spiegarmi 3 mesi di piatta con il virus, come mai siamo riusciti ad averli. Perché la verità è che questo virus si comporta, non sto dicendo che è un virus influenzale, sto dicendo che si comporta come un virus influenzale, cioè assomiglia nel comportamento, sparisce col caldo, con gli ultravioletti e poi torna fuori. Scommettiamo che prima di aprile non se ne va e continueremo con i bollettini, con i ricoveri, con le terapie. Questa sarà la storia. Come accade per l'influenza. L'influenza se ne va d'estate e torna in inverno, chissà perché. Perché hanno fatto baldori in spiaggia? No, perché c'è, ma è latente.
Altre domande? Basta oggi, eh? Basta. Sì. Grazie ragazzi. La richiesta per la Lanzarin. Sì, passo la parola all'assessore Lanzarin e grazie di tutto. Grazie anche dell'ottimo lavoro che state facendo. Andate a controllare la comunicazione dei vostri colleghi nelle altre regioni, è molto più variegata, perché giustamente questi tavoli secondo me sono utili, dopo ognuno di voi scrive quello che vuole, ovvio, però l'informazione è alla base di una tragedia come questa. Saranno ancora più utili se lei ci sgancerà. Allora, ti dico una roba per farti un complimento. Più di una persona che mi chiede di vedervi in faccia, perché ormai siete diventati dei famosi, ma da radio, perché nessuno vi vede, dice, ma Tosato ha appena finito l'università? Ti giuro, tutti sono convinti che tu sia un ragazzo. C'è l'università per la terza età e quindi... No, però lo dico perché più di una persona chiede di Tosato, che ormai è un'autorità su sto tavolo. Passo la parola a Lanzarin. Grazie. Ho provato a inquadrare, Presidente. Abbiamo i segni che non vanno distorti. Lei dice Tosato con le mani, poi le guarda. Vabbè, facciamo così. Buon lavoro. Lanzarin. Buongiorno Assessore, è una lettera di una lettrice che dice di seguire sempre questa conferenza stampa, ma evidentemente le sono sfuggite le sue precisazioni sul vaccino anti-influenzale, nel senso che lamenta la mancata fornitura sia alle farmacie che almeno a una parte dei medici di base, e quindi vorremmo chiederle se può riepilogare il cronoprogramma che già ce l'ha citato. Grazie. Sì, che così con l'occasione vi dico anche la nota che abbiamo inviato il 30 quindi l'altro giorno, a tutte le aziende sanitarie con la suddivisione dei vaccini disponibili anti-influenzali. Allora, a seguito dell'incontro della settimana scorsa con le farmacie, dove loro in maniera molto responsabile, vista la situazione, hanno detto noi rinunciamo alle 30.000 dosi che noi avevamo messo da parte e poi alle dosi che avevamo comunque recuperato col Ministero, il famoso vaccino spray per i bambini, cioè bambini fino ai 18 anni, allora la direzione prevenzione ha suddiviso tra le varie USL, soprattutto tenendo conto di quelle che avevano avuto maggiore criticità. Abbiamo mandato questa nota e vi dico anche la suddivisione, così ce l'abbiamo, che l'ho trovata. Allora, noi abbiamo mandato la nota appunto che divide 20.000 dosi 130 di vaccino spray, quello per i bambini per capirci, poi le 3.000 dosi di vaccino split quadrivalente ad alto dosaggio, quello che è un po' più indicato per persone con allergie e quant'altro, e le 30.000 dosi per il vaccino quadrivalente, quello che c'è stato dove le farmacie hanno rinunciato a queste 30.000 dosi, quindi noi le abbiamo suddivise tra le 9 aziende sanitarie in base un po' alle criticità che c'erano, quindi le aziende oggi hanno queste dosi di vaccini, ogni singola azienda, e hanno indicazione anche di andare incontro a quelli che erano rimasti indietro, soprattutto le categorie che devono essere più protette, più fragili, anziani oppure persone con patologie varie. Quindi allo Stato resta invece l'indisponibilità nelle farmacie per i cittadini che non rientrano nelle categorie Purtroppo a rischio. Nelle farmacie, non solo noi ma anche altre regioni, rispetto a quell'1,5% se vi ricordate minimo che era stato adottato e poi concordato in conferenza delle regioni inizialmente, però molte farmacie, molte altre regioni, scusatemi, come noi non sono state in grado di fornire. Noi avevamo messo da parte le 30.000 dosi, le farmacie in modo molto responsabile hanno detto, ci avevano chiesto lo stesso quantitativo dell'anno precedente, che ricordiamolo erano 58.000 dosi. Quindi 58.000 dosi, quindi il doppio rispetto alle 30.000 dosi, con una richiesta maggiore quest'anno rispetto alle 58.000 dosi del 2019, però noi non riuscendo a dare nessuna dose in più rispetto alle 30.000 dosi, loro hanno detto a questo punto noi, e sapendo che ci sono persone del sistema pubblico e quindi quelle che hanno il vaccino gratuitamente perché fanno parte delle cosiddette categorie protette che stanno aspettando, rinunciamo alle nostre 30.000 dosi e vi chiediamo di suddividerle appunto tra le varie aziende sanitarie, quindi ancora nel contesto della gratuità per le situazioni di protezione. E Filippo?
Ma a questo proposito, leggevo che ci sono delle regioni che non hanno ricevuto per intero il quantitativo di vaccini antinfluenzali che avevano ordinato. Addirittura leggevo sempre che la Puglia ha citato per danni una casa farmaceutica. No, le case farmaceutiche non hanno dato a nessuna regione quel famoso 20% in più che era previsto, neanche a noi, non è arrivato. Neanche a voi? No, a nessuna regione. Non sono stati in grado di garantire quel 20% in più che doveva arrivare. Quindi per capirci, quante dosi avevate richiesto e quante effettivamente sono state? Vi devo far fare un conteggio, non lo so, io penso è un 20%, penso che saranno sulle 50.000 dosi, forse 50.000, 100.000, insomma quel 20% forse, però siccome non sono sicura di questo numero ve lo quantifico e ve lo faccio dire. Che però non ha ricevuto nessuna regione perché le case farmaceutiche non sono state in grado di garantire a nessuno questo 20% previsto dal contratto. Perché è previsto dal contratto? Sì, in base a quello che era la contrattazione, sì. Perché ricordo normativamente. che il Veneto aveva chiesto un quantitativo di dosi quest'anno discretamente superiore a quello dell'anno precedente. Il Veneto no, allora le dosi mi ricordo quest'anno abbiamo chiesto 1.340.000 dosi, mi sembra, che sono il doppio rispetto alle 700.000 dosi, quindi quasi il doppio insomma, del 2019, quindi noi abbiamo comunque chiesto e ottenuto il doppio, manca questa aggiunta del 20% che era stato previsto. Non so se vale sempre la pena, Assessore, sottolineare che non li ordiniamo per la sanità pubblica. Chiaro? Le farmacie... No, noi ordiniamo per la... certo. Solo che cos'è successo quest'anno? Quest'anno cos'è successo? Chiaramente le farmacie perché hanno chiesto a noi? Perché nessuna casa farmaceutica aveva a disposizione vaccini e le farmacie non hanno potuto andare a acquistare direttamente come facevano gli anni precedenti, perché hanno riservato tutto per il sistema pubblico. Ma questo dappertutto, sì. Quindi insomma rispetto al 1.340.000 dosi ordinato dobbiamo sottrarre un 20%? Vi faccio fare la quantificazione giusta, vi faccio dare il numero giusto, facciamo uno specchietto riepilogativo con almeno 20% in modo che ve lo diamo oggi giornata. Grazie. Arrivederci a tutti.